Addio a Virginio Zilio. Malo lo saluta. Si è spento a 76 anni nello stesso giorno il 9 settembre in cui il figlio Massimo nel 1985 fu stroncato dalla leucemia a soli 12 anni. Padre e figlio legati dalla stessa data di morte, ma uniti soprattutto dalla vita, quella che Virginio ha vissuto nel ricordo di Massimo. Da quel giorno di 38 anni fa Virginio Zilio ha iniziato a operare e a prodigarsi fino alla creazione nel 1994 della Città della Speranza, nata anche grazie al suo impegno e alla sua costanza. Lui, volontario e anima della fondazione che da quasi 30 anni raccoglie fondi che vengono destinati alla ricerca scientifica per sconfiggere le malattie del bambino. La fondazione è nata in memoria di suo figlio che adesso Virginio ha raggiunto. In fondo non si sono mai lasciati. Grazie. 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 Grazie.